Non si voterà solo a Caltanissetta per le amministrative. A San Cataldo sono sette gli aspiranti alla poltrona di sindaco, Giuseppe Scarlata, Giuseppe Scarantino, Benemino Caramanna, Danilo Dagliano, Settimo Culora, Francesco Lombardo e Giampiero Modaffari. A Mazzarino sono in sei a concorrere per la carica di primo cittadino, Vincenzo Dasaro, Vincenzo Marino, Damiano Angelo Arena, Carmelo Genovese, Piera Sabina Passaro e Giuseppe Sanfilippo. Si vota anche in cinque comuni dell'Agrigentino. A Racalmuto sono sei candidati sindaco, Biagio Adile, Emilio Messana, Angelo Cutaia, Carmelo Borsellino, Luigi Falletti ed Enzo Sardo. Cinque invece a Naro, Pippo Morello, Vincenzo Spadaro, Salvatore Manzone, Lillo Cremone e Stefano Barbieri. Sfida tre a Sante Elisabetta, Mimmo Guelli, Francesca Rizzo e Salvatore Graziano. Due donne e un uomo in competizione a San Biagio Platani, Rosalba Di Piazza, Rossella Moroso e Santino Sabella. Due candidati sindaco a Caltabellotta, Paolo Segreto e Biagio Marciante.